Palazzo Farnese a Caprarola, uno degli esempi più illustri di architettura rinascimentale, rappresenta una sintesi unica di elementi difensivi e residenziali. La storia del palazzo inizia nei primi anni del cardinalato di Papa Paolo III, che iniziò a trasformare la residenza della famiglia Farnese partendo da una struttura fortificata pentagonale. Questa forma influenzò profondamente il progetto di Jacopo Barozzi da Vignola, che doveva costruire il palazzo sopra la preesistente fortezza. Il palazzo si articola attorno a una corte circolare, caratterizzata da 2 portici sovrapposti, ciascuno composto da 10 arcate realizzate in peperino, una pietra vulcanica grigia tipica della regione. Il portico inferiore è impreziosito da nicchie nei pilastri che sostengono le arcate, mentre il livello superiore presenta una finitura più liscia, con semicolonne ioniche che supportano una trabeazione e una balaustra. Ogni arcata del portico superiore corrisponde a una porta che conduce a una stanza o a una scala, facilitando una fluida mobilità interna tra le diverse aree del palazzo. Il palazzo è suddiviso in 2 appartamenti principali, uno rivolto a nord, ideale durante i mesi estivi, e l'altro dotato di caminetti predisposto per l'inverno. Taddeo e Federico Zuccari decorarono riccamente la maggior parte delle stanze, mentre Antonio Tempesta fu responsabile delle pitture nelle volte delle scale e nei porticati. Oltre alle sue funzioni residenziali e difensive, il palazzo si distingue per la sua ricca decorazione interna e per l'integrazione con l'ambiente circostante. Il parco adiacente, accessibile tramite ponti levatoi sui bastioni, presenta 2 giardini simmetrici all'italiana arricchiti da fontane e grotte, creando un collegamento visivo e funzionale con il palazzo. Vignola trasse ispirazione dalle terme romane e da Villa Adriana, progettando la corte interna circolare che ricorda la disposizione dello spazio centrale di Villa Madama, un progetto di Raffaello non completato. Inoltre, l'ingresso pedonale e l'arco al piano inferiore del palazzo separano funzionalmente i flussi di traffico, consentendo ai visitatori di accedere direttamente alle sale nobili. L'adattamento del palazzo alla preesistente forma pentagonale della fortezza, iniziato da Antonio da Sangallo il Giovane, pose significative sfide progettuali. Vignola integrò funzionalmente cucine, magazzini e altre strutture di servizio nel seminterrato, dimostrando una notevole capacità di integrare necessità pratiche ed estetiche in un unico progetto architettonico complesso. Palazzo Farnese a Caprarola rimane uno dei più grandi esempi di architettura rinascimentale che combinano maestria architettonica, innovazione artistica e funzionalità residenziale, riflettendo l'ambizione e il gusto della famiglia Farnese nel pieno Rinascimento italiano. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like e condividilo con i tuoi amici. Ti invito anche a visitare il mio negozio. Un saluto e al prossimo video di Arte Esplorando!